Non cercatelo nel potere, non cercatelo nemmeno tra i servi del potere, non cercatelo nei mezzi busti che ci parlano da quella scatola maledetta o tra i pennivendoli che vanno a scaldare alle poltrone televisive o che ogni giorno imbrattano tonnellate di carta stampata con le loro penose menzogne, e non cercatelo nemmeno in quei parlamentari, la maggioranza, che per qualche euro in più hanno svenduto noi e il nostro futuro alla vera mafia internazionale. Cercatelo nella supponenza, nella presunzione di sapere, nell'indifferenza, nell'egoismo, nell'italiota furbizia. Cercatelo nella vostra stessa indifferenza, nella vostra godardia, nel vostro vuoto blaterare, nei vostri commenti anonimi, nel vostro lanciare il sasso e nascondere la mano, nel vostro stupido sperare che siano gli altri a fare qualcosa. Cercate il nemico nei vostri calcolucci da bottegaio mediocre, cercate il nemico nella vostra paura di essere giudicati strani, diversi, fuori di testa, solo perché avete capito che proprio coloro che dovrebbero difenderci ci ingannano e ci spremano, ci schiavizzano, ci abbelinano corpo e mente. Cercate il nemico intorno a voi e poi cercatelo anche dentro di voi. Con un po' di pazienza e di onestà lo troverete. Grazie